Via. Autore Salvatore Costa, scultore, poeta, artista. Quella bellissima nipotina mia che si chiama Sole, ed è il sole della vita. Il titolo di questa cantoncina è Difficile sarà avere questa grande giornata. No. Mamma tua, ha fatto qua, mamma tua, ha fatto qua, mamma tua, ha fatto qua, quel fiore, ma così bella, quel fiore, ma così bella, da far scoppiare qua, da far scoppiare qua, quel cuore a chi ce l'ha, quel cuore a chi ce l'ha, ma è fortunato a chi l'ha presa, ma è fortunato a chi l'ha presa, ma è fortunato a chi l'ha presa, che l'ha trovata, che l'ha trovata, che l'ha trovata, e neanche di trucco qua, e neanche di trucco qua, Che quel splendore di luce qua, difficile della vita, difficile della vita, si trova... Bravo!